quello dietro vai Andre non lo volevo lì vai Cere arrivo non l'ho mai visto combattere bravo mamma mia bravo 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 dai War Machine War Machine questo l'hanno capito tutti perché mi hanno guardato forza Ceres forza Ceres bravo cedro lavatrice è meglio cedro lavatrice una bella testa non gliel'hanno segnato bravo ah siamo in mezzo del tuo papà no è un bene vai Andre bravo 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 cosa va a fare suplex forza Andre bravo vai Cere ma quanto sei brutto vai Andre forza Andre forza Andre vai Cere vai Cere vai Cere un'audio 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 su questo sull'altro ok che cazzoni sta dicendo che cazzoni sta dicendo anche l'europeo forza Cere dai Andre Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!